Contrariamente a quanto tanti pensano, la bellezza dura per sempre. Il fatto è che pochi ne conoscono veramente il suo significato, cioè solo coloro che l'hanno incontrata. Infatti, la bellezza è rara, ma se mai tu avessi la fortuna di incontrarla, allora presto la distingueresti e ancora prima la percepiresti in tutta la sua profondità, capendo che la bellezza è tutt'altro che superficiale, bensì a un'anima simile e a una divinità che non le permette di invecchiare, che la bellezza è meraviglia e maternità allo stesso tempo, come se ogni volta fosse la prima volta, ma anche come se ti tenesse in grembo chissà da quanti secoli ormai, che la bellezza è magia, da una sua risata tu e tutto quello da cui sei circondato, compreso il tempo, siete stati pietrificati e così adesso anche tu come lei sei immortale. Dentro sei vivo più che mai. Che la bellezza è inconsapevolezza, quando ti perdi nei suoi occhi, lei ti prende per mano ma non sai dove ti porta.